Grazie a tutti, grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Oh Heeeee Ha Oh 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 Ma quanto siamo sudate? E' un dominale scolpidissimo, che bello! Buongiorno, complimenti! Ah, è una tartarugina di quella proprio piccolina! Vabbè, piccole taglie che abbiamo sui inserzioni, giusto? Il vino buono sta nella botte piccola! Numero in! Yes! Oh, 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 yes! Grazie per la visione!